Ciao a tutti. Se io oggi faccio un video comico linguistico, le città e gli stati statunitensi li conoscerete, ma non li pronunciate correttamente. Alcuni sono inglesi, quindi credo li pronunciate bene, altri però hanno origini spagnole. Per esempio la Florida, Santa Fe, che vuol dire nevada, che vuol dire letteralmente nevicata, però è il nome proprio che appunto i monti quindi prendono poi questo nome, colorado, colorato, amarillo, giallo, il passo, il passo, Arizona, giusto per la pronuncia, San Francisco, quindi non San Francisco o come altro potrebbe essere insomma. E poi questo non ho idea di come lo pronunciano in inglese, comunque è San José, Texas, San Antonio, solo per una questione di pronuncia, e Pocatello, anche qui solo per una questione di pronuncia. E mio voleva essere appunto un video così comico ma anche appunto per dare una pronuncia maggiormente veritiera e una traduzione di quello che sono gli Stati Uniti. Poi è logico che ormai gli stati sono inglesi, quindi la pronuncia va bene quella inglese statunitense, però ecco era giusto così una notazione tecnica in più anche per strapparvi due risate e darvi qualche curiosità.